Ness Open Tournament Golf Il golf, attenzione Oh dai Mario, con la tua tutina rosa, bellissima Ah ok, certo, fast no? E ovviamente legno 1 Scusa, che altro devo... Normal? Normal Madonna, ma sono già un genio di questo gioco Ehm, no Ma non parte la pallina, perché? Zitti, non prendetevi per il culo Uffa, ma che cazzo devo fare? Cioè, devo... Devo tenere premuto, forse? Aiuto! Che cosa diavolo devo fare il gioco del demonio? Aspetta, mi ha il... Highball, no, lowball... Aspetta, così Aspetta Ma non è no, non è che c'entra Io sono fortissimo al golf E' sto gioco di merda che... Sbagliato Che non mi fa capire come funziona Pum Ah, forse ho capito Forse ho capito Guarda, eh Di giuro rimango qui fino alle 3 di notte Devo capire come cazzo funziona questa cosa Che devo fare, secondo voi? Ah, però vedi che mi mette il coso lì Forse devo beccare... Devo beccare proprio esattamente il pallino? Può essere? Devo beccare quella cosa... Così? Aiuto Ma che cazzo Forse ho sbagliato a fare lo swing Aspetta Ok Premo E ripremo E non succede niente Tengo premuto, dai Tengo premuto E lascio No Premo e premo Aspetta, aspetta Forse ho capito Forse ho capito Cioè Ora tengo premuto No, non ho capito Porca miseria Lada No, adesso devo... Oh, mi arrabbio Ness Open Tournament Golf How To Hit The Ball Why can't I hit the ball? Attenzione Me lo devo far vedere Aspetta Browser Eccolo Perché non riesco? Sono io Allora Devi colpire il pulsante Due volte Una volta per Swinging back E una Intorno al Bright spot On the bar Eh, e io è quello che ho fatto però ragazzi Avrò non incollato la pallina Esatto Ma quello è un idraulico Non è abituato a questo È vero È vero Questo è uno sport molto sofisticato per lui Cambiamo percorso Perché magari ci porta Sfiga America Andiamo in Giappone Dai Ok 400 yard Quindi comunque Swing medium Lasciamo medium Andiamo di là 260 yard Normal Lui diceva Premi una volta per swingare E un'altra volta Intorno a Dove c'è scritto lì Ma perché non parte la pallina? Aiuto Niente Proprio non Proprio non L'ho presa in pieno adesso Bello Ma è bello proprio Questo è un simulatore di swing Secondo me Aspetta Però è successo qualcosa adesso Aspetta Forse tre volte devo premere Aspetta No Aspetta Ho capito Vai Ho capito Sì Sì Campione di comprensione Mamma mia Meglio di un boss di Dark Souls Guarda Meglio di un boss di Dark Souls Cavolo Posso giocare a questo gioco Che bello Che soddisfazione Allora Che bello di un boss di dick Che bello di padre